sorride Castoro poco lo quanto lo notò trago. Aspetta un attimo che non so se si sente perché ho appena dato un tirone al cannon del microfono, no, si sente. Pensavo di aver staccato tutto. Sorridere Castoro poco lo. Mi viene in mente Massimo Chuck Castoro. Te lo ricordi Chuck Castoro? Il fantastico cartone animato di Chuck Castoro. Non mi ricordo in realtà niente di quel cartone animato, però so che lo guardavo. Mentre parliamo di sorridere Castoro poco lo, vediamo anche di capire che parole ci sono. Qua c'è un fracido. Ammazza. Una castagna, un ototrago. Un Gillette che è felice, no, la meta Gillette felice che grida, ah! Cavalluccio marino scuro, Gillette felice grida, abbiamo detto, ha sempre Gillette felice gridare, felice a balla, se aggiungo un, porca miseria, pieno il Catalogna, forte normalmente ciapati, perdere e invitare, dressage papaya, mica male, il castoro invece, adesso ti faccio vedere che fa. No, ho cambiato il background, come gli idioti. Cambiamo background di nuovo. Dissimulo. Allora, il castoro, chi che sia, cosa fa? Sorride. Quatto l'anototrago, vuol dire niente ovviamente. Gillette felice gridare. Dressage papaya, fa quello. Cioè, nulla, fondamentalmente. Metterei una base, magari. Cosa dite? La scegliamo una C parola di base, tipo questa. Ma che l'ho fatta già questa, la settimana scorsa? Può darsi. Tanto queste sono quelle basi dove fai note a caso e via. Facciamo sorridere Castoro poco lo, dai, dai. Chi che sia ci scoperto lussuoso partire. Sempre fuori castagna, sorride Castoro poco lo, quanto lo notò trago, spesso davanti il nasello, insegnante visto sovvolare, volare. Cavalluccio marino scuro, Gillette felice gridare, sorridere Castoro poco lo, Gillette felice gridare, sorridere Castoro poco lo, pieno il Catalogna, forte normalmente ciapati, perdere e invitare, e finisce dressage papaya, dressage papaya.